Amici di Diffusione Tech, bentornati sul canale. Oggi vi portiamo una riprova di un prodottino che abbiamo scoperto su Amazon, interessante, molto soprattutto utile per i nostri componenti tech. Andiamolo a vedere. Eccolo qua, letto delle istruzioni perfettamente inutile. Eccolo qua, questo è il prodotto di cui parliamo, un prodotto multifunzionale, un cleaning kit per i nostri prodotti tecnologici. Ora ve lo facciamo vedere nello specifico. Eccolo qua, è un 10 in 1, quindi per veramente pulire e sistemare qualsiasi tipo di prodotto tecnologico. Eccolo qua, in prima battuta troviamo la spazzola, questa per pulire la tastiera, qualsiasi tipo di tastiera. All'interno poi troviamo anche la graffetta per andare a rimuovere i tasti della tastiera e pulire più internamente. Ecco altri prodotti. Eccolo qua, questo è un altro prodotto, panno morbido per pulire le cuffie, le nostre cuffie, e all'interno dei nostri case wireless si deposita spesso polvere, questo è per entrare all'interno e pulire tranquillamente senza nessun tipo di danno. Anche questo, eccolo qua, questo è, non so se la camera lo mette bene in risalto, è per pulire all'interno dei connettori, per chi ha cellulari vecchi il jack da 3,5 oppure il pin di ricarica del cellulare. Spesso e volentieri lì si annidano polvere di ogni genere, sporcizia di ogni genere. Con questo piccolo prodottino riusciamo ad andare a levare qualsiasi tipo di impurità. Questo, un altro panno morbido, ci serve per pulire diciamo le lenti dei nostri cellulari, le ottiche per la macchina fotografica. Eccolo qua, inseriamo. Questo è un altro panno piccolino, un'altra spazzola magari per andare a pulire piccole parti di tastiera. E in ultimo un liquido che ci permetterà di pulire anche i nostri monitor. Una volta spruzzato questo liquido possiamo andare a usare il nostro cleaning kit girandolo. Eccolo qua, questo è un altro panno in microfibra. Dopo aver messo quel liquido sui nostri monitor, una semplice passata e il monitor ritorna esattamente pulito. Ecco qua, poi si richiude, vediamo un po' come si richiude. Eccolo qua, questo pure, ecco qua. E questo era un brevissimo video che vi volevamo portare. Lo ritenevamo sicuramente valido da portare perché apparentemente è un prodotto di poco interesse, ma assolutamente utile per i nostri dispositivi tech, per pulirli, qualsiasi tipo di prodotto tech. Ripeto, questo è un 10 in 1, quindi parliamo veramente di possibilità di pulire qualsiasi tipo di prodotto. Trovate la possibilità di acquistarlo tranquillamente su Amazon, non solo questo ma ce ne sono tantissimi, però questo rapporto qualità-prezzo e le possibilità che offre ritenevamo che era assolutamente valido e quello da portare sul canale. Vi lasciamo comunque il link per l'acquisto in descrizione. Ecco, questo voleva essere ripeto, un brevissimo video. Continuate a seguirci. Noi ci vediamo sicuramente a un prossimo video. Ciao a tutti!